Buonasera a tutti. Buonasera Sabrina. Buonasera Franco, come stai? Bene, grazie. Maestro Calogero, buonasera. Buonasera maestro. E buonasera a tutti gli amici nostri che ci stanno ascoltando in radio e vedendo in TV. E buonasera ai nostri sponsor. Un grosso bacio. Anche da parte mia. Eccoci qua, è passata una settimana, come abbiamo annunciato sui social, abbiamo un grande ospite. Abbiamo un ospite stasera. Abbiamo un ospite, figlio, a parte che è il figlio di un amico nostro, anzi lo saluto, se è in ascolto, la famiglia Galletta. Ciao Natale, lo vogliamo annunciare ora? Ovviamente. Signore e signori, Giovanni Galletta. Buonasera a tutti. Ciao Giovanni. Buonasera maestro. Pugno possiamo? Certo, questo si può, Buonasera. si può. Ok. Allora Giovanni, come stai? Tutto bene, tutto Cosa bene. ci racconti di bello? Novità, CD, per brani ora nuovi? stiamo cercando di lavorare in studio, di cercare di sfruttare al meglio questo tempo fermi, diciamo, tra Esatto. virgolette, perché purtroppo è un periodo buio per tutti. Sì. Per tutti. Hai qualche singolo, qualche brano? Stai preparando un nuovo Qualche singolo? CD? Sì. Allora, ci sono un paio di singoli che stiamo preparando, però usciranno penso verso luglio. Sì. Ho capito. L'ultimo singolo è uscito a giugno. Sì. A giugno, senti a me. Non ci fare caso. A Quest'inverno? marzo. A marzo. A marzo. E vogliamo far uscire l'altro a luglio, sì. Con Ok. la CC Record di Sergio Io ho Donati parlato, e Consuelo Cremato, che saluto, mando un grandissimo abbraccio. Abbiamo avuto un matrimonio con papà, è stato mi sembra l'anno scorso, insomma, non mi ricordo, in cui lui mi diceva che tu stai andando benissimo a Napoli. Cerchiamo, Perché ci difendiamo bene, piano piano, cerchiamo di che farci strada. sei entrato in una casa discografica abbastanza importante, Sì, un marchio sì, abbastanza importante. E direi, CC Record, e direi che non è facile. quella di cui parlavo Certo, prima, la eh. CC Direi che non è Record, facile. sì. Secondo me, Per- Sabrina, scusami, Giovanni è un futuro campione. E Sicuramente speriamo, sì, speriamo. sì. Un Speriamo futuro bene. campione, questo è grazie. Figlio di un grazie. puro sangue, diciamo vabbè. noi a Catania, no? Buon sangue non mente. Esatto. Grazie. Eccoci qua. Allora, incominciamo a cantare. Non lo so, Giovanni, vuoi iniziare? Ditemi, Vuoi inizio iniziare? io? No, Oppure iniziate voi. inizio Iniziate Giovanni, voi, iniziate inizi tu? voi. No, Fate come sempre volete. io inizio. Sì. Va bene. Allora, metti qualcosina, dai, non mi ricordo cosa ti dovevo dire, però poi me lo ricordo dopo, te lo dico dopo. Dai, Ho mariti più belli, che è un brano che mi hanno richiesto tantissimi. Quando è bella masciata con te vicina, quando resta facciato io sotto cuscina,
Ho mariti più bello, è molto gettonato questa canzone, questo brano. D'altronde vogliamo salutare anche gli autori, perché ogni brano è importantissimo, no? Sempre direi gli autori, Io lo faccio gli sempre. arrangiatori, tutti. Un saluto alla famiglia Vezzosi, che ha scritto Gianni. Allora, Franco, tu cosa ci fai ascoltare? Io penso invece di fare cantare Giovanni, che pensi? No, canta tu, Vai canta tu, Franco, vai canta tu, Ok. così. Canta Va bene, tu. facciamo un brano dal titolo Un amore esagerato, un brano sempre scritto dal maestro Gianni Vezzosi, che saluto, ciao Gianni. E poi stasera farò qualche brano classico, perché ho delle persone che, voglio dire, mi chiedono, dice come mai, come qua, come là, e per cui stasera faremo dei classici. Quando il freddo facesti si è trasuto a 2 anni fatica, con la scusa del dottore mi parlate, o profumo con la testa mi piace, o compagno nato in due stessi pianeti, non pensavo che un giorno capita, non pensavo che tu forte mi pignavi, ma stiamo qua a toccando st'amore, un amore nato un po' per caso, tu sposata e io sposata, e ci avevamo rubato. Solito posto il nostro paradiso, a dove noi ci apparatavamo per fare te rivedo per cuore, ma che femmina che sei. Con uno sguardo mi sai dire cose, tu me l'hai imparato per amore. Una telefonata tutte sere, mi ricordo un po' che la scalina tu parlavi ma io non capivo niente, mi perdevo in offerte dell'occhio tuo. Un amore nato un po' per caso, tu sposata e io sposata, e ci avevamo arrugato. Solito posto il nostro paradiso, a dove ci apparatavamo per fare da carezza tua io non basta bella, niente più ripeto per cuore, ma che femmina che sei. Con lo sguardo mi sai rende cose, con lo sguardo mi sai rende cose, tu me l'hai imparato per amore. Una telefonata tutte sere, una telefonata tutte sere, per favore solo tanto qua voce, soltanto qua voce. Un amore nato un po' per caso, insieme cuore e cuore, noi la dimmo a fa morire in vano destino. Ma che femmina che sei,
nostro paradiso. A non sapparatano ma per favore, da carezza tua io non basta bella, niente per ripetere per cuore, ma che femmina che sei. Uno sguardo mi sai rende cose, Uno sguardo mi sai dinte cose. come l'hai imparato per amore. Una telefonata tutte sere, Una telefonata tutte sere. per favore solo tante cose. E tu facciamo amore. Un amore nato un po' per caso, hanno insieme cuore e cuore, noi la vimma fammi, da un respiro. Bravo Franco. Grazie. Bravo grazie. Franco. Brano che mi piace tantissimo, brano che ha scritto il grande Gianni Vezzosi. Allora Giovanni, io mi ricordo un paio di anni fa, su per giù 10 anni, anzi giusto saluto, qualche annetto fa. eravamo in casa Coniglione. Tuo papà era anche di casa là, no? Come no, certamente. Infatti io l'ultima volta che l'ho visto gli ho detto ma quel bambino è Giovanni? Mi ha detto no, è l'altro mio figlio, tuo fratello. Sì, mio È fratello grande, Giuseppe. no? Giuseppe. Ma che era tosto. Ha 30 anni adesso, sì. Mamma mia. Lui cantava. Allora forse ero io. Se era tosto forse allora ero io. Praticamente eravamo in Pericolosissimo. casa. Forse il maestro Calogero se lo ricorda questo inedito. Mentre che cantava ha staccato la spina e non l'ha fatto cantare più. Faceva chiana, scinni, da chiana, proprio. La so, questa cosa la so. Proprio, era Monelli. No, non eri tu. L'hanno detta, no, era Peppe. Era Peppe. Io facevo di peggio. Vabbè, tutte e due Monelli allora. Sì, entrambi. Allora Giovanni, cosa ci presenti? Allora io voglio cantare il brano che appunto dicevo prima che è uscito a marzo, no? A giugno. A marzo. Sì. Non ti preoccupare perché in televisione la bella della diretta siamo tutti abbiamo emozionati. perso la cognizione del tempo in questo periodo. Assurdo. Sì. A marzo. E si intitola N'amor importante, scritto e testo e musica da Sergio Donati. Vogliamo dedicare questo brano a Yolanda e a Lorenzo? Certo, certamente, certo. Tutta per loro. N'amor importante. Vai, Giovanni Galletta. Come si fa? Chiudo spoglie e chiudo vaga impazzì, chiudo mi stringe e chiudo voglio morire. Io non so perché mi innamora così, non l'ho mai incontrata. Tu sei diversa al lato. Ti faccio amore con te e questo amore importante. Ringrazio lieta con me, tenga più bella e femmina. Ti faccio amore con te e non esiste più niente. Ti voglio per tutta la vita abbracciata con me, come se fosse un sogno. Solo la forza dei vasi ti posso spiegare tutto quello che sì, perché parole non lo sanno dicere come voglio. Come si fa? Pare sempre una fotografia, si ti spoglio di fiesta e magia, e continuo a pensare che innamora così non l'ho mai incontrata. Tu sei diversa al lato. Ti faccio amore con te e questo amore importante. Ringrazio lieta con me, tenga più bella e femmina. Ti faccio amore con te e non esiste più niente. Ti voglio per tutta la vita abbracciata con me, come se fosse un sogno. Chiude guarda e chiude voglio, chiude stregna e chiude sente. Ringrazio cuore mio, ti faccio amore con te.
non è L'amore acqua, importante. visto? Ha la voce grazie. uguale al Gentilissimo. padre. Lo La so. voce uguale. Allora Giovanni, io non so se tu avrai seguito Franco. delle puntate, forse no, perché essendo a Napoli non so Però se noi siamo stati a Napoli. non ti preoccupare. Noi con Sabrina abbiamo fatto un certo discorso su cantanti, sulle nuove leve, sui giovani. Non è un caso che tu sei qua, Grazie mille. Perché- Il piacere è tutto mio. non è un caso perché ti spiego, ci saranno altri ragazzi come qualcuno già c'è stato, è venuto Matteo Milazzo, ci saranno altri ragazzi come te. Noi siamo amanti della canzone napoletana, purtroppo qualcosa si è perso, tu lo sai pure. Non ci sono le canzoni che purtroppo faceva sì, papà, non ci sono quelle che faceva addirittura Merola, che faceva Sergio Bruni, che faceva Mario Tre, per cui si è perso un po' la traccia. Però devo dire che va bene che si va al passo con i tempi, ma bisogna mantenere la struttura della canzone Del napoletana. genere napoletano, certo. Quello è importante, Certo. perché noi vediamo brani con testi sbagliati, perché la canzone napoletana serve a trasmettere emozioni, non a trasmettere. È carnale, è passionale la perfetto. musica napoletana. Quindi Vediamo si deve testi essere che per non forza. vanno, vediamo musica che non la riconosciamo nella canzone napoletana perché è più latinoamericano che napoletano. Ci sta bene pure quello, però Diciamo bisogna... che ormai oggi è un po' in tutto il mondo che si Benissimo. usa. Però a uno come usare me, diversi a suoni. uno come me, a mio padre, alla buonanima di Coniglione, che lo salutiamo. Ciao Pippo, ti saluto anche a te. Un abbraccio. Piacciono a Sabrina, piacciono le canzoni napoletane. Noi facciamo Nupochi e Napoli proprio per questo, per portare sempre alle orecchie, agli occhi della gente la canzone napoletana. Certo. Tu non è un caso che sei qua perché, voglio dire, abbiamo fatto una selezione di ragazzi tra noi, chiameremo l'uno, chiameremo l'altro, speriamo di avere altri ospiti bravi come te che ce ne Sicuramente. sono ancora. Grazie. E per cui per stasera per noi è un onore averti qua, è un onore per Sabrina, visto che eravate Ripeto, il anche amici. piacere Certo. è tutto mio, è tutto mio. È come se fossi in famiglia, mi sento in famiglia. Ci È sono qua perfetto, e questo tanti amici qua davanti a e noi. questo quindi volevo. Vogliamo anche ringraziare- siamo nel salotto in casa. Esatto. E questo volevamo. Vogliamo ringraziare anche della tua presenza qua ad Angelo Ovviamente. Viglianesi che l'ha Angelo. portato. Un grande abbraccio Angelo, a tutta la perché famiglia di Angelo. L'abbiamo voluto noi qua. Vogliamo salutare anche la famiglia Lima, alla famiglia Zio Orazio, Spoto. buonasera. Zio Orazio, Ciao alla famiglia Gabriella. Spoto. Vogliamo salutare anche Mimì da Napoli, chi ci ascolta in Germania, ci stanno in Germania, ascoltando. bene. Ci stanno Un po' ascoltando. ovunque. Radio Bella ovunque è dove seguito Bella ovunque, Radio Radio va. Bella. Radio Bella è forte, diciamolo. È un mito, è tipo, che ti posso dire? Tipo che abbiamo qua Mario Merola, no? È un mito. Che paragone, Parliamo del re. Bella della Radio canzone uguale, napoletana. c'ha i suoi fan anche, certo, giusto? certo. Allora, abbiamo detto di non prendere molte telefonate, però qualcuna la prendiamo. dai. Certo. Prendiamo la Proviamo. prima telefonata. Proviamo Vediamo se chi è il Franco è fortunato. Pronto? Pronto? Prima sono Angelo, Angelo, ciao Angelo. il cognato di Salvatore Castiglia. Ce la puoi dedicare la canzone? Vuole per dirlo? Sì, poi vediamo se il maestro ci accontenta, se la ricorda, vediamo. Se il Vediamo. maestro se la ricorda, Ma chi c'è Angelo di? si ricorda tutto. Chi c'è di? L'enciclopedia. Va bene, poi te la cantiamo. Un bacio, ciao. Ciao Angelo. ciao. Allora, mettiamo il brano Basta. Un'altra telefonata, prendiamola. Pronto? Pronto? Sì, pronto. Scusa, Con chi abbiamo il piacere di parlare? Sabrina? Sì, ciao, chi sei? Sabrina, sei una numero uno, Sabrina. Vabbè, Sono numero Mimmo uno. da Palermo. Grazie, un saluto a tutto Palermo, un bacio. Sì, grazie. Mi mandi un brano a piacere tuo? Dimmi. Un brano a piacere tuo, Sabrina. Ah, un brano a piacere mio? Va bene, ti dedico questa. Ok. Un bacio. Ciao. Ok, vi saluto. Ciao. Va bene, mettiamo il brano Basta. Sì. È dedicato alla famiglia Viglianesi, alla famiglia Giuffrida, alla famiglia Privitera. E a Mimì da Napoli anche. Poi ti faccio la dedica, Mimì.
basta, lascialo, no? Che ci vuole? Basta, Uno va, uno se ne va. Allora Giovanni, Dimmi Sabrina. cosa ci canti? Andiamo un brano? Allora, Certo. voglio fare un brano che è uscito l'anno scorso e fa parte dell'album che si intitola Ad un passo da me, e in questo album c'è un feat insieme a una bella voce di Napoli, si chiama Stefania Lai. Il brano è Sì. Enora. Vai. Vai Giovanni. Io sto qua e ti guardo fermando le parole. È difficile, non ti fa male. La moglie non ha da sbagliare. Lo so. Io sto qua, viendo specchio che là da persona. Rigia colpo non è sto aglione. Tu l'erato per me se sbaglia. Che vuoi fare? Mi dispiace non chiagnere più. Non ci dico nemmeno a Gesù. Sto segreto rimane con me. Io non so che mi asciuto con te. E ora 60 minuti che song stasera. Nemmeno un film per le 50 ore. Ma casa ti prega, carizza e creatura. E lieve tu sto pensiero. Ma ora e vado di resta azzeccati in tuo cuore. Cagnane pensieri, una femmina vera. Che guardo marito e si mette paura. E perdere chi l'amore. Vattene, salviamo ogni cosa. Va presto, vattene. Nessuno ci ha visto, non scendere ancora. Gli resta una poca a te pensare. Non tremare, ti cancella in da cave in tuo cuore. Non ti chiama mai più per far amore. E se vuoi mi parla di te. Ma chi è? T'ha già credere a forza perché una promessa importante per me. E se ha voglia potesse tornare, nemmeno io te venisse a cercare. E ora 60 minuti che song stasera. Nemmeno un film per le 50 ore. Ma casa ti prega, carizza e creatura. E lieve tu sto pensiero. Ma ora e vado di resta azzeccati in tuo cuore. Cagnane pensieri, una femmina vera. Che guardo marito e si mette paura. E perdere chi l'amore. Vattene, salviamo ogni cosa. Va presto, vattene. Nessuno ci ha visto, non scendere ancora. Gli resta una poca a te pensare. Vattene, salviamo ogni cosa. Va presto, vattene. Nessuno ci ha visto, non scendere ancora. Gli resterà poca a te pensare. No, Bravo Giovanni, grazie bellissimo mille, brano, grazie, bello, grazie, ritmato, grazie. ti viene voglia Si di è sentito anche ballare, tanto, di anche qui saltare. in Sicilia, a Catania, a Palermo si è sentito tanto. Vero? Sì. Molto bello. Ci tiene Quando svegli con questi È vero, Mary? Ci tiene svegli. Lo fa ballare. Quando tu scegli un brano, lo fai Sì. sentire al papà? Vuoi un consiglio suo oppure ti piace e lo fai? No, allora, mio padre ovviamente essendo in questo campo da 40 anni e poi essendo pure mio padre, Certo. ovviamente è insieme a me, scegliamo insieme, però se a me piace, lui dice sempre a me piace, scegli tu, o a me non piace, però scegli tu, quindi è sempre la mia l'ultima parola. Sì, E però ovviamente c'è questo feeling tra Sì, sì, padre sì, e figlio, però poi il gusto ovviamente è proprio, è Certo. soggettivo. ho Certo. capito. Non lo so, vuoi prendiamo un'altra telefonata oppure passiamo. Pronto? Pronto? Sì, pronto? Radio Bella? Sì, Radio Bella. Bella radio. Pronto, Sabina? Sì.
Chi Sì. sei? Antonino, Antonino. Da dove chiami? da Catania. Dimmi Antonino. Sì. Mi ricordo suo padre quando era piccolino, quello che è in mezzo, che cantava assieme a Pino Esposito, Mio Buonanima. padre, parliamo di tanti anni fa sicuramente. Sì, anni e anni fa. Io forse neanche suo c'ero. padre era piccolino, Io sono del lui, 94. Neanche Yolanda Di Gravina, se lo portavano sempre in giro. Bene, bene. C'è un brano, Bei tempi, un brano che ha Sì. spopolato, papà ha fatto, quello di con Yolanda Di Gravina, E sia saluto vita anche mia. a sì, come? Natale Galletta, Lo salutiamo Sì. anche noi. Un grande Sì. abbraccio. perché l'ho visto piccolo. Bene, bene. Ok, Salve, Antonino. arrivederci. salve. Mi dedicate una canzone a ciascuno, Va bene. Va va bene. benissimo, va Sì. benissimo. Ciao Grazie, Antonino. buonasera. Ciao volete Antonino, voi. ciao, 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 ciao. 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 Allora Franco, Facciamo un brano? sì, io poco fa ti ho visto Sì. cantare una canzone. Sì, Parla ho con provato. me. Parla con Ah, me. parla con me. È un pezzo abbastanza Lo impegnativo facciamo questo, magari, sì, lo facciamo ora, lo Eh, facciamo eh. con maestro. Lo dedichiamo questo brano ad Enzo della Germania, in particolare a Francesca, al suo papà. Volessi una mezz'ora qua, solamente me la racconta, quante cose sono cagnate senza te. Quando guardo una fotografia, posso farlo pure fratelli, mi parla tutti a così, mi piace più. Quando c'è sotto a tavola e ricordo all'improvviso mi distruggono. Io non capisco perché quando viene rendeso non parlano con me, ma accarezza solo me e scompare di tanti. Torna in paradiso, io accogliendo pure a me. Quanta volta che l'ha giaccato, come se non era la mia amica, l'ha già messo per sentire profumo di te. Quante le sanno dopo che lo forte, quando torni a Ramadora. Io non capisco perché quando viene rimesso non parlano con me, ma carezza solare e scompare di tanti. Cerco per me sa Gesù, si stanotte quando viene da fa stare l'orecchio, tue parole non sorrisi e poi torno in paradiso, accogliendo pure a me. Grazie. Bellissimo brano, bello, Brano veramente bellissimo. molto bello. È un brano che voglio dedicare con tutto il cuore ad un mio amico, a Mario Contrò.
Ciao Mario, so quando tieni a tuo padre, quando ci tenevi e quando ci tieni ancora. Purtroppo ci siamo visti questa settimana e ho rivisto il dolore. Parlavi, ma ho rivisto il dolore. Ti mando un grosso bacio, un bacio a tuo padre, che era un carissimo amico mio. Vabbè, sono tutti angeli, tutti angeli. Allora, prossimo brano, io vorrei fare cantare a Giovanni. Non c'è problema. È una minaccia, io vorrei fare... No, perché vengo io, però mi piace sentirti, voglio che tu prendi un pochettino più spazio, che sei qua. Grazie. Cosa ci fai ascoltare, Giovanni? Faccio sempre qualcosa di allegro. Quello che vuoi, aspetta. Signora Remix. Se se sei tu a decidere con tuo padre, figurati con noi. Puoi fare quello che vuoi, non c'è problema. Grazie. Decidi tu quello che vuoi fare. Signora Remix. Giovanni, questo brano lo devi dedicare a Giuseppe, a Rebecca e alla mamma. Giuseppe, Rebecca e la mamma. E la mamma. Perché Tutta per è loro. mio figlio, è un fan di papà, guarda. Di quelli E allora, sfegatati. Perché mi ha detto fa cantare a Giovanni, mi fai dedicare un brano perché è uguale. Allora, questo brano comunque parla di un ragazzo più giovane che si innamora di una donna più grande, oggi si dice MILF, quindi per tuo figlio è adatta, non lo so. No, vabbè, ma non è importanza il testo, non è importanza. Scherzo, vai. Signora, ok. Va bene, vai. Sarà un appuntamento che ricorderò per tutta la mia vita. La donna che mi piace mi accarezzerà stasera dopo cena. Le danno un conto se è tutta passione. Quando si mora, non voglio sapere niente, voglio a te, stanotte con sto cuore. Signora, quanto sei bella nuda, fai cadere la luna e nelle lenzuola fai tardi con me. Signora, ma che bella sorpresa, la tua pelle mi sfida, ma non è finita la voglia di te. Sapessi quanti sogni ho dedicato già a questo appuntamento. Mo cado sto toccando, non mi saluta, non rovinare tutto. Le dare un conto se è tutta passione e un cuore si innamora. Non voglio sapere niente, voglio a te, non mi ferma nessuna. Signora, quanto sei bella nuda, fai cadere la luna e nelle lenzuola fai tardi con me. Signora, ma che bella sorpresa, la tua pelle mi sfida, ma non è fornuta sta voglia d'avere. Sarà un appuntamento che ricorderò per tutta la mia vita. Sulla tua pelle calda quando tornerò, mi manchi già, ti voglio ancora. Signora, quanto sei bella nuda, fai cadere la luna e nelle lenzuola fai tardi con me. Signora, trova ancora una scusa, lascia stare il vestito, rimane una poca abbracciata con me. Signora. Signora. Sì, Bel brano. Autore?
Sergio Donati, sempre Sergio Sempre Donati. napoletano, no? Napoletano, sì. Si vede Franco, la differenza purtroppo vabbè. la mano No, si ma anche vede. qua ci sono degli autori bravissimi, bravissimi. Lo so. Comunque, vogliamo Franco, ora vieni tu a cantare. No, vieni tu. Ah, vengo io? Hai lasciato il posto a Giovanni. Dimmi. Sì. Allora c'è una persona che vuole dedicato un brano classico. Apriamo parentesi, giusto? Allora, un attimo che prendo la dedica perché c'è il telefonino che mi sta scoppiando. Chi vuole salutare, chi vuole fare dediche, non so dove andare. WhatsApp, Facebook, Io l'ho lasciato di là Meglio così, stasera. meglio così. TikTok. Allora, una canzone di Giovanni Galletta. Ora sì, Yolanda, lo mettiamo. Non trovo la dedica, dimmi. Allora, maestro, è il brano di 100 catene. 100 catene, vediamo se lo trovo. Zio Alfio Moschella vuole dedicato questo brano, 100 catene. Ok? Ci siamo, sì, io sono pronta. Mia mamma ha detto, questa ragazza è intelligente. Sì. Ciao mamma. Abbiamo trovato la tonalità, maestro? Vabbè, la prendiamo, dai, prendiamo la telefonata Prendiamo in la tempo che telefonata, prendiamo la nel frattempo tonalità il con il maestro Calogero. Si organizza. Pronto? Sì, Pronto? sono Nuccio. Pronto, buonasera, chi parla? Buonasera. Pronto? Bene. Sabrina, ciao. Chi sei, Nuccio? Sì, Dimmi, Nuccio, il CD lo so. Nuccio, quanto me lo dai? Sì, a vendita. Nuccio, la Perché Ora io abito via da... Ma come fai a prendere la linea? Io non lo so, è pazzesco. Mi dai tre così, numeri così. dell'otto, Nuccio? Mi Nuccio, dai tre numeri Comunque dell'otto? abito anche stasera mi hai fatto all'avvocato. perdere, Nuccio, anche stasera mi hai fatto Via perdere. Grammici 5. Sì, abbiamo segnato qua, Nuccio, non ti preoccupare, Vabbè, ti arriverà il CD. il CD. Va bene? Ok? Un bacio, Va Nuccio, bene, ciao. ciao, ciao. Su questo brano classico lo voglio dedicare anche al papà di Angelo Viglianesi con un saluto. Se tu non fossi per l'ombra mia, cavo di gira e sta sempre con me. Chissà quando scerrate gelosia, o bene nostra
tutto live, un brano della grande Maria Paris. Devo dire che è un salvadanaio della cultura di Napoli, questi grandi artisti. Questi brani si potranno cantare sempre e ovunque. Allora Franco, che ci canti tu? Sì, facciamo un altro brano, visto che hai aperto parentesi, facciamo un altro brano col maestro. Prima abbiamo provato quel brano, maestro, di Mimmo Rocco, L'ultima preghiera, un brano che non ho ancora cantato qua in questa trasmissione. Lo cantiamo stasera per la prima volta. Il maestro dovrebbe essere già pronto. Saputo fare senza cuore, preghiere amore lei distrutto e canzone la coppia facemmo pace non sa faccio. Il piacere di conoscerlo, perché sai Giovanni, ho fatto no, non ti preoccupare, non te lo butto di sicuro? No, ho fatto gavetta io con i grandi, no? Immagini. Che una volta non c'erano tutti questi cantanti che c'erano i grandi, Mimmo Rocco, Merola, Colossi e tanti, Mario Trevi, Antonio Ottaiano, Nello Olmo, Siano, cioè quindi
cioè vedi un po'. Però è bello, diciamo, vedere dei giovani oggi, certo, come ha detto Franco, la musica è cambiata. Certo, Però è importante Però mai che bisogna scordarsi dobbiamo dare da dove sempre nasce messaggi questa musica, questo positivi, genere, sempre, giusto Giovanni? Sempre. Allora Giovanni, cosa ci fai ascoltare? Se vuoi Visto- per fare qualche live con Facciamo il qualcosa maestro. sempre classica, visto che siamo Maestro. questa, come hai detto Come prima, vuoi. parentesi. Sì. Facciamo un bel Ancora siamo classico. nel parentesi. Dici Dincello Vuio, maestro. Dici dominò. Dincello Vuio. Facciamo strofa, ritornello e finale. Dici Dincello sta compagna vostra che ha già perduto sonno e fantasia, che pensa sempre e tutta vita mia in ciò vuole essere, ma non ci saccio di che voglio bene, la voglio bene assai, decidi in cielo che io non mi scordo mai. Papà, stasera lo canto con te. Guarda. Mi dai l'onore? L'onore è tutto mio, sappi. Indifferentemente. Ah, che capolavoro. Fa minore, maestro, fa minore. Sì. Tramonta luna e noi per recitare l'ultima scena restiamo mano in mano senza tenere coraggio e ci guardare. Fammi quello che vuoi, Fammi quello che vuoi. indifferentemente, quando saccio che sono, per te non so più niente.
niente. Che poesia. E ride pure mentre mi scema vita che stuca, non sento più dolore e non tengo più lacrime per te. Fammi che fu indifferentemente, tanto saggio che sono io, tutti non so più niente, e dammi sto volere, non aspettare di male, che indifferentemente si tu macci, io non ti dico niente. Dedicata a Rosario Viglianesi questo brano. Che indifferentemente io perda te. Grande Giovanni, che piacere, grande che piacere. maestro Calogero. Applauso al maestro Calogero che è sempre eccezionale. Franco, non ti gelusiare però, eh? Che cosa? Non ti gelusi. Parlavo di questo prima, che io al maestro Calogero lo ricordo da quando avevo 7-8 anni, perché insieme a Ma lui è papà nato con la tastiera, lo sapevi? Ah, Ha con la partorito tastiera, la no. mamma con la tastiera. Ah, bene. Vedi che cosa? Non la sapevo questa cosa. È stata una cosa Dalla unica e regia dicono sola. pubblicità. Va bene, passiamo Pubblicità, a dopo. A dopo. Cerca Bella TV ed iscriviti al nostro canale ufficiale. Restate sempre aggiornati. Ogni giorno a qualunque i nostri programmi. Cerca Bella TV. Interviste esclusive. Delle nostre interviste. Concerti live. Ed altro ancora. Ed altro ancora. Tutto all'interno del nostro canale YouTube. Tutto. Bella TV. Cercaci ed iscriviti. Allora Giovanni, Sabrina. cercate e iscrivetevi sulla pagina di Bella Radio, condividete la diretta, mi raccomando. Vuoi dire i tuoi social? Sì, allora su Instagram Giovanni Galletta Official, su Facebook semplicemente Giovanni Galletta. Cioè, nome e cognome. È quello. Benissimo. Francesco. Niente, volevo dire due cose che non sono così importanti, però per me sì. Io la scorsa settimana ho fatto dei saluti. Sono sicuro di aver dimenticato una delle persone più speciali per me, che è mia suocera. Ci tenevo tantissimo a rivedere la puntata martedì perché volevo essere sicuro, ma purtroppo non è stato possibile grazie al tecnico che ha pensato bene di non farcela vedere. Comunque saluto mia suocera con un grosso abbraccio, un grosso bacio. E un'altra cosa, Dimmi. scusatemi, stasera ho dimenticato la lista dei saluti. Perciò ne faremmo solo qualcuno esulta, però La non me, ne regia sono, contenta. non me ne sono scordato uno, che è per la famiglia Giglio, da parte di Giovanni Galletta, Sì, mi associo. ok? La famiglia Sei tu che Giglio, saluti sì. la famiglia Giglio, sono Vabbè, la famiglia fans Giglio. sfegatati Ah, di tuo ok, padre, ok, perfetto, di tuo padre perfetto, un e grandissimo probabilmente abbraccio. diventeranno fans tuoi, visto che stasera ti hanno Speriamo. ascoltato qua. Va bene? Va benissimo, un grandissimo abbraccio alla famiglia Giglio. Alla famiglia Giglio. Un bacione. Da là quale? Qual è la telecamera? Quella centrale? Quella Un là. bacio. Allora Francesco, vieni a cantare, facciamo cantare. Sì, vengo io se no. Sì, sì, sì. Sì, facciamo un brano col maestro. Restando sul classico, facciamo Figlie Purello, maestro. Che dici? È da tempo che non la facciamo, la dedico a mio padre, a cui piace tantissimo, e a tutti quelli che sono appassionati di questo brano.
Se mi mandate a scuola, se mi mandate a scuola e tengo la penna in mano. Ringrazio a te, mamma, per tutti i sacrifici, per tutti i sacrifici che hai fatto per questo figlio. Ringrazio a te, papà, sottiglia pure e a me come non morto nel gas di piccare a tutto sopra me. Marita, quale libro se sta scritto che c'è di cuore scuola e ne figli. Papà, tu sei l'onore sta famiglia e tu a più ricco pure lo chiamare. La sa, la parola che sta in tutto così tu mamma, ma ricco pure, ma niente ma cercare. On the mascara da chiù sottiglia pure e a me come non morto nel gas di piccare a tutto sopra me. Marita, quale libro se sta scritto che c'è di cuore fanno scuola e ne figli. Così l'onore sta famiglia e tu a più ricco pure lo chiamare. Grazie. Brano che dedico ai miei genitori e a tutti voi. Bravo Franco. Ho l'impressione che questa sera questo microfono fa i capricci. Non ho capito perché sento una voce giusta. No, va bene, ora è andato bene. Però prima, con la stessa tonalità, sparava, andava forte, tornava. Non lo so, forse sono le batterie di nuovo. Può darsi. È perché hai aperto la tubina. No. Hai aperto, no? Spara. Allora Giovanni. Lo zia Razio mi ha dato qualcosa di che io non Visto? doveva darmi. Non dare certe cose, zio Razio. Allora Giovanni, cosa ci canti? Allora, visto Dai, che una finora ho caramella. cantato brani un po' più movimentati, facciamo una melodia che è uscita un paio di anni fa, si intitola Quando parlo core. Quando parlo ora, sa sentire sempre. Quando? 2018. Questo Sonny è informatissimo. Vai, quando parlo core. Basta una parola, s'acconcia nei cuore. Basta una nottata e si torna a f'amore. Stamma appiccicata, ma colpa è stata. Io voglio fare pace per fare chi ha sbagliato. Non
po' silenzio fatta accarezzare, ovvi che torno come sempre ca. Sti cose volte succedono, io non mi arrobbo sti lacrime, perché pure io saccio chiagnere, si mi va bene parlamene. Sti cose volte succedono, ma non ci servo telefono, se dici in faccia perdonami, c'ho coraggio per dicere, quando le parole si fermano, mettere i cori in pericolo, come due strani addiventano, ma con un passo mi atterrano, non sa che cose si tagliano, se i sentimenti si addormano, noi è tornato. Quando parlo cuore, se sento rumore, non ha una voce, però fa paura. Un po' silenzio fatta accarezzare, ovvi che torno con me sempre ca. Sti cose volte succedono, io non mi arrobbo sti lacrime, perché pure io saccio chiagnere, si mi va bene parlamene. Sti cose volte succedono, ma non ci servo telefono, se dice in faccia perdonami, ci vuole coraggio per dicere, quando le parole si fermano, mettere i cori in pericolo, come due strani addiventano, ma con un passo mi aggredere, non sa che cose si tagliano, se i sentimenti si addormano, noi è tornato a scegliere, che se ne morte chi ama ragione, vieni più casta ma troppo lontana, facciamo pace che mani in mano, non ne parliamo più, sti cose volte succedono, a nascondermi sti lacrime, ti voglio solo vasare, ti voglio solo vasare. Quando parlo con te. Bravo Giovanni, bravo, un brano bravo, molto bravo. molto bello, Grazie, veramente. grazie. Maestro Bravo. D'Agostino Barbato. Addirittura. Devo dire che somigli tanto a tuo padre, sia fisicamente e sia anche nelle tonalità. Vabbè, ho perso 5 anni di palestra, grazie, arrivederci. No, Quanto sei alto? io me lo ricordo, scusa, però comunque tuo padre lo conosco da più di 30 anni, cioè l'ho seguito, scherzo. ho visto dei concerti, Sì, sì, ovviamente non era probabilmente come adesso che ovviamente con l'età. Adesso sono serio, è informissimo mio padre. Perfetto. Nonostante la pandemia, che magari in questo periodo qualcuno ha mangiato un po' di più, ci sta. È stato l'anno stando scorso. in casa. È stato l'anno scorso, sì. l'anno dei dolci. Quest'anno se ne sono fatti pochi. È in forma. Comunque anche Quanto sei alto, capito? Giovanni? Quanto sei alto? 1,92 m. Scarpe 48? No, 46. E che queste sono 46, a punta, quindi mi magari sembrava prendono più. quel centimetro in Comunque più. anche la voce, ci sono delle note, c'è un po' di tonalità di Natale nella sua voce. Se tu C'è chiudi quella gli occhi a finezza, volte quella sì, finezza, sì. quella finezza. Grazie. Per me è un complimento Allora, prepariamo il brano fantastico. Pascià, che devo fare delle dediche. Questo brano, com'è? Sì. Allora, Lorenzo lo dedica alla moglie, Sabrina. Lo dedichiamo anche a Rosario, da parte di Angelo, suo cugino. È chiuso il microfono, è aperto. Dedicata a tutti i Pascià, in sala e fuori.
bascia, oh mamma, è più bella se tu arricchina dove c'è chi te papà, a così fa impazzire tutte le femmine Napoli. E oh bascia, tieni là, indovi che non re che vuoi fa carte tre, tutte tre mani e poi Baraja se ne va camminando per Napoli. Sta passando bascia che fa sospirare tutto sti guaglione, come bello bascia chi so morta, chi so dire là. Salutami oh bascia ce la me papà, chi sta canzoncella. Sta d'accordo bascia sa pensando è più furbe de. Uè madre, oh bascia, che la luna è per te, non la vista guarda, e ruselle perciò ti volesse trovare una spina dall'anima. Che chiagna fa, proprio si nariccia si già, te la vuole sposare, non si chiude bascia, te si fa te frega, come chiusce me Napoli. Sta passando bascia, senta murmuria, tutto sti guaglione, come bello papà, tarantella là. Salutami oh bascia, si è fatta in testa, e una guagliuncella. Fuori riceve mamma, sta d'accordo chi è più furbe de. Sta passando bascia che fa sospirare tutto sti guaglione, come bello bascia chi so morta, chi so dire là. Salutami oh bascia ce la me papà, chi sta canzoncella. Sta d'accordo bascia sa pensando che più furbe de. Devo dire che questo brano è sempre bello, anche se ha un pochettino, un po' vecchiotto, se vedete nel video ero bionda, ora sono rossa. Il protagonista di questo video, l'hai visto che è? Non ci ho non l'hai fatto visto. caso. Adesso no. È Angelo Era Viglianesi, certo. No, non ci ho fatto caso. Ma che pascià che hai Mi ha scelto, portato ah. fortuna Angelo, mi ha portato fortuna. Sai quante vesti ho fatto con questo brano? Facevo quante 3 Immagino, volte, 4 immagino. volte, 5 volte. Bene, Comunque. Allora, Angelo, Allora. devo mettere anche te in un video mio. Il prossimo Se porti videoclip fortuna. metti ad Angelo. Mimì, non mi sono dimenticata di te, Mimì. Sto scegliendo il brano giusto. Va bene. Allora, Franco. Dovrei cantare? Sì. Andiamo ad ascoltare un brano mio dal titolo Desiderarti. Desiderare-te nu pugni dall'anima, o salci soltanto io che sto passando.
per colpa mia mi rendo conto, ma sta lontana da te è troppo impossibile. Sapissi come tu mi stai mancando, ma me non te ne importa proprio niente. Quando tu sei importante, quando mi manca rinde, quando sono assai geloso si passa indifferente, so come un fantasma sempre più trasparente innanzi a te. Troppe cose sbagliate, troppe voci dicevo, troppe lottate fuori senza che t'avvisavo, e non mi ricordavo dei giorni sempre tanto proprio niente. Ma io non regalo più di portavo quante cose sbagliate che io facevo. Quando tu sei importante, quando mi stai mancando, quando sono assai geloso, ti passi indifferente innanzi a me. Dorma quando ti non ricordo e vivo con speranza che non giorno potessi ritornare con te a fare amore. Una tomba di parezza mi vicino, quando tu sei importante, quando mi manca rinde, quando sono assai geloso si passa indifferente, so come un fantasma sempre più trasparente innanzi a te. Troppe cose sbagliate, troppe voci dicevo, troppe lottate fuori senza che t'avvisavo, e non mi ricordavo dei giorni sempre tanto proprio niente. Regalo più di portavo quante cose sbagliate che io facevo. Quando tu sei importante, quando mi stai mancando, quando sono assai geloso ti passi indifferente innanzi a me. Tu sei importante, sono assai geloso. Quando cose sbagliate, troppo voci dicevo, troppo lottate fuori senza che t'avvisavo, e non mi ricordavo dei giorni ancora tanto proprio niente. Quando cose sbagliate, Quando cose sbagliate, quando nottate fuori e non mi ricordavo dei giorni assai importanti insieme a te. E non pugni dall'anima. Bravo Franco. Grazie. Bellissimo brano, bel testo. Va bene, Giovanni. Cosa ci canti? Certo. Vai. T'aspetto indolito, un brano che è T'aspetto uscito indolito. 6 mesi fa. Sì, sì. Autore? Vado? Sempre Sergio Donati. Lo devo contattare quest'autore. Va bene. Mi piace come scrive. Giovanni Galletta. Tutte parole che stanno perdendo
servono solo a non dicere niente, rinde discorso che già conosciamo, vengono a galla e paura che sente, sì, forse hai pure ragione, sì, ma l'amore è passione. Chiamami solo per dicere fammi felice e corra a dudere da 4 minuti, appena capito sto cuore che va, tu fammi sapere che puoi fare che sta vita, appena capito con male è venuto, tu scendi per scale e ti aspetti in domenica, appena capito sto cuore che dice mettiamoci insieme che dura una vita, oh, che dura una vita, sì, forse hai pure ragione, ma che mi fa questo amore, tutti i pensieri che ti passano in la mente sono mezzo buoni e mezzo malamente, hai già capito che vuoi bene veramente, ma rindolietto ci vuole tu sentimento. Chiamami solo per dicere fammi felice e corra a dudere da 4 minuti, appena capito sto cuore che va, tu fammi sapere che puoi fare che sta vita, appena capito con male è venuto, tu scendi per scale e ti aspetti in domenica, appena capito sto cuore che dice mettiamoci insieme che dura una vita, oh, che dura una vita, che dura una vita. Giovanni, veramente molto bello questo brano. Finalmente Grazie, sentiamo un po' di grazie. musica bella, dai, belle voce. Troppo gentili, grazie. Giovanni, lo vogliamo salutare ad Angelo Salice, uno dei nostri sponsor. Angelo Salice, sì, Ciao, sì, Angelo. certo. Ciao Angelo, un abbraccio C'è il grande. negozio di scarpe. Lo conosco, anche da noi a Messina, un punto vendita. Sì, ok. sì. Non so se Ciao c'è Angelo, ancora. ciao Angelo. Un abbraccio. Allora, prepariamo un brano che mi hanno richiesto, un brano Corre mia. Dedicato questo brano, a chi lo vogliamo dedicare? A parte lo voglio dedicare a mia figlia, a mio genero che è in Germania, allo zio Orazio, alla famiglina, a Pippo Spoto, la moglie, lo voglio dedicare anche a Enza, a Carmen Mascali, a Vera, un bacio, al fratello Giovanni lo dedica, a Jessica Bua, al marito, a Rossella, a Ivan Lofaro, poi chi lo dedichiamo a Giada, al marito, poi lo dedichiamo a chi? A chi lo dedichiamo? Poi lo voglio dedicare alla famiglia Privitera, lo voglio dedicare a Mimì da Napoli, che questo brano, Mimì, lo dedica alle figlie Mariangela e Ilaria e Nico e alla moglie. Ah, scusa, all'ex moglie, non lo volevo dire, però l'ho detto, l'ex moglie che gli ha dato 4 nipotini, i figli sono 3. Dedicato per Mimì da Napoli. Vai! Assai più fredda
Allora, questo brano io non l'ho inciso, Giovanni, l'ho cantato tramite base, così mi piaceva, l'ho cantato, è piaciuto e io lo canto. Non è un inciso, Sembrava comunque il disco. No, non è un inciso. No. È un brano che mi è piaciuto e quindi le persone lo richiedono perché gli piace. Allora, prendiamo una telefonata, la vogliamo prendere? Pronto? Pronto? Sì, chi sei? Sono Sara. Ciao Sara. Vuoi dire qualcosa a Giovanni? Abbiamo Ciao, un Sara. di Galletta. Ciao Sara, buonasera. Sì, io volevo mandare la buonanotte a mio marito per Dario con un grosso bacione e poi volevo dire a Giovanni se poteva fare la canzone Un amore importante che la dedica al mio sposo. Sì, quale? Quella che ho fatto non so se... Quella che è uscita Sì, adesso? Sì, Un amore importante. Sì, Io questa. faccio amore con te. Questa? Sì, questa, Ok, sì. Dedicata a mio marito con un diamo Andiamo di nuovo enorme. con quella, allora, se c'è spazio, se c'è tempo. Va bene, ok. Ok, Sabrina, le tue sono tutte belle, perciò qualsiasi canzone mi accontento. Ok, Sara. E invece per il signor Franco, invece di Bella Stella, perché ormai ogni settimana gliela faccio cantare, se poteva fare Aria Pulita. Stasera non penso proprio, comunque te la preparo per la prossima settimana. Va bene, ok, alla prossima settimana. Ok, ciao. Arrivederci, Sì, ciao a tutti. Ciao. Giovanni, io mi sto mettendo d'accordo con il maestro per farti cantare un pochettino live. Una canzone che mi piace, questa. Si minore. Andiamo? Ah, è così però un'improvvisatissima. Così noi siamo, noi nella nostra trasmissione è così. Forse è alta. Miei, però è tua, dai. Così è alta, non mi ricordo la tonalità, forse. Vediamo. Io te penso, mi volessi innamorare di un'altra donna, ma te penso. Ho buttato le tue cose, la tua foto, ma te penso. Sto pensiero assai più forte vince la mia volontà. Io te penso, mi volessi innamorare di un'altra donna, ma te penso, come te penso, e più te penso. Mamma mia, i brividi. Grazie mille. Sono venuti i brividi. Grazie. Un'altra. Un'altra? Ti do la mia parola. Aspetta, questa qua, allora facciamo questa. Quale? Questa che è un brano, un brano di mio padre, tutto in italiano, si intitola Vivi, ed è il brano con cui mi sono esibito per la prima volta davanti a tutti, si può dire. Avevo 15 anni e mio padre fece il concerto a Napoli al Pala Partenope e c'erano circa 4.000 persone. E mio padre disse: ok, canta insieme a me, facciamo un brano insieme. Io ho detto: che cosa vuoi cantare? Ho detto: facciamo Vivi. Tu pensa, io già di mio sono un soggetto molto ansioso, penso che si nota dalla TV, no? No, come me però. Quindi esco e mi trovo davanti 4.000 persone, cioè infarto sul palco a 16 anni. Certo. Comunque io l'ho visto quel video, io l'ho visto. Bellissime. Prendi la vita con tutta la forza e vincerai, e non fermarti, continua a combattere, vedrai che qualche sogno si avvera e diventerà realtà. Convincerti dovrai che vivi, e se un ricordo ti porterà ancora accanto a me, fa che sia inutile come l'immagine di me. Ci proverai tante volte ad odiarmi, già lo so, però convinciti che
che vivi, eccetera eccetera. Ora mi devi cantare questa. Guarda, se non canti questa, chi ha spopolato tu con questa canzone? Mi sono fatto l'amante. Mi son fatto l'amante, una bionda attraente, per me non si chiude niente. Lei mi vuole ogni istante, una donna bollente, è la mia dolce amante. Ma non è solo sesso, l'amore con lei, sentimenti profondi ci legano, sai. Mi dispiace per te, ma è finita tra noi, e sei stata tu a volere così. 1990. Qui io ancora non ero nato. 31 anni fa. Bene. Poi c'è Sia vita mia, che è un altro bel brano di papà. Bellissimo, con questo brano mio padre veramente ha spopolato in Sicilia, ma non me lo ricordo completamente, Non te lo veramente ricordi. credimi, completamente. Sì. Va bene. Franco, chi viene a cantare? Dovrei cantare io. Dimmi. Voglio fare 2 saluti precisi. Intanto mando un messaggio a mio nipote Alessandro da parte di mia suocera. Ciao Alessandro, la nonna ti manda un grosso bacio, ti vuole bene, presto vi riabbraccerete, sono sicuro. Saluto la famiglia Verdone, saluto mio nipote Alessandro, Concetta, tutti i miei cognati. Saluto a Maurizio Verdone. Ciao Mauro, quando andiamo a fare una mangiata, Maurizio? Pure. Saluto la famiglia Prato. Ciao zio Sando, ciao zia Carmela. Saluto Carmelo Rizzotti. Saluto la mia famiglia, mia moglie, i miei figli. Saluto la famiglia Lizio. Saluto tutti i miei amici che purtroppo mi avevano dato dei saluti e ho dimenticato il foglio a casa. Per cui la prossima settimana lo faremo. E quello esulta. Non ti preoccupare che tu ce l'hai salvata. Uè, Giovanni, vogliamo salutare l'amico nostro Daniele D'Angelo da Palermo. Daniele D'Angelo da Palermo, un bacio grandissimo. Un bacio. Cosa ci canti, Franco? Ok, andiamo ad ascoltare un altro brano sempre mio, dal titolo Sei bellissima. Devi andare sì lo so, ma che effetto che mi fa quando sto solo, perché a casa torna. Nato io non mi aspetta, per fare amore ancora io e te, ma quando ti decido io ti voglio sposare. Ma prima ci saluta, 2 parole da già dire. Tu sei bellissima, quando parli si mangia, si dorme, si ancora più bella. Quando fai a geloso che assai c'era ancora me. Si più bella tu sono da stella, tu sei bellissima, quando scioglie capelli sta faccia diventa più bella, e se fai un sorriso si piglia pure in vita Maronna. Tu sei bella perché è stato Dio che ha voluta così. Tu sei bellissima, che vengo all'atteso caruto lo primo momento, e mai ho voluto potesse lasciare tu sia mia solamente. Tu sei bella pure essere tant'anni con gli occhi in te capelli. Tu sei bellissima, giuro ti difenderò. Se stai male curerò, questo cuore sta in mano, che la freva che viene a te può assomigliare, quello che ci chiamerà mamma e pure papà, quando lo impara a parlare. A
me non posso fare, è che fuori ti da già dire. Tu sei bellissima, quando parli si mangia, si dorme, si ancora più bella. Quando fai a giro si cassa e giura ancora un si più bello do sole, da luna, do cielo e de stelle. Tu sei bellissima, quando scioglie i capelli sta faccia diventa più bella. E se fai uno sorriso si piglia pure invidia maronna. Tu sei bella perché è stato Dio che t'ha fatta così. Sei bellissima, occhi miei con l'atteso caduto nel primo momento. E mai un mondo tu potessi lasciare, tu sia mia solamente. Tu sei bella pure a 70 anni con gli occhi dei capelli. Sei bellissima. Carudo do primo momento. Giovanni, vogliamo salutare a Rosario D'Agostino, la macelleria equina. Rosario D'Agostino, sì, la macelleria equina. Tutta la famiglia, anche Bonici. Un abbraccio a tutti, un abbraccio. Un abbraccio. E poi Scibilia Giuseppe con la moglie Agata Mirabella. Grazie. Che dedica questa canzone. Vai Giovanni, cosa ci canti? Chiudi. Vado io subito? Chiudi tu. No, sì. vai tu Sabrina. No. Veramente, ti ringrazio. Vai Giovanni. Noi però abbiamo un obbligo, dobbiamo fare certo. anche un pezzettino di Cuore Spezzato dedicato alla famiglia Prato, io l'avevo promesso. Poco però, perché devi chiudere Giovanni. Ci sono un po' di ci minuti, sono ancora? Abbiamo un tempo, paio di minuti, va dai. bene. Abbiamo iniziato un po' più tardi stasera. Come ti puoi scordato prima amore e come posso salire in coppa all'altare. Oh vega e sto morendo e gelosia mentre sono per te. L'Ave Maria, povera cara mia, cuore spezzato, che t'ha voluto bene e tu hai traduta. Prima che dici sì, ecco qua, abbiamo accontentato l'amico nostro. Dedicata alla famiglia Prato, grazie. Dedicata alla famiglia Prato. Volevo salutare stasera con un grosso abbraccio e un grosso bacio tutta
tutta la provincia di Messina, che so che ci stanno seguendo in tanti. Io mi associo. E tutta Napoli. Tutta la mia Stasera, famiglia sicuramente. Tutta la tua famiglia ovviamente. Tutta la tua famiglia. Tanti altri. Stasera ci stanno seguendo in tantissimi da Napoli. Il programma dobbiamo dire che sta andando alla grande, perché stasera sono andati un sacco di messaggi, perciò ci hanno dato la conferma che ci seguono e li salutiamo con un grosso bacio. e poi abbiamo un campione qua, abbiamo un campione, ma non lo sto capendo, ma mica abbiamo non so che, abbiamo Giovanni Galletta qua, a parte che il figlio di un grande artista, ma lui è anche una persona, un ragazzo molto umile, una bella voce, un bel ragazzo, se permetti, da donna ti devo dire, un pascià, quindi un pascià. Quindi Giovanneddu, chiudo io, Sabrina? Certo, ma ci mancherebbe. Cosa allora, ci canti? Visto che prima mi avevano chiesto il brano che ho fatto all'inizio, quello che è uscito adesso, chiudo con quello. Allora, un amore importante. Un amore importante. Vogliamo dire che la replica sarà martedì dopo il salotto. Aspetta, con diciamo l'augurio che ci sarà la replica. Tutto dipende dal nostro tecnico. Ok, ci sarà la replica. Facciamo un applauso a Bella Radio. Facciamo un applauso a Francesco Spartà, a tutto lo studio, a tutto lo staff, a Sony. Ma è stato sempre professionale, Francesco. Ti difendo io, Francesco, non ti preoccupare. È stato professionale, però lui ogni tanto decide il destino delle cose. Ah sì, ok. Sì. Va bene. Allora, martedì forse. No, ci sarà la replica, ci sarà la replica dopo il salotto di Bella. Togli le mani da là. Una comunque la metterà eventualmente se cancella questo. Sicuramente c'è qualcosa in TV. Vogliamo ringraziare maestro Tuccio Calogero che ci ha accompagnato questa sera con le sue melodie. Grazie maestro. Giovedì prossimo la puntata. Volevo dire grazie a voi, Sabrina. Ma grazie, Sabrina. figurati, Giovanni. Grazie, grazie a tutti i nostri amici che sono qui, grazie ad Angelo, a tutta la famiglia. Qua è casa tua, quando vuoi venire mille, basta grazie. Che mi chiami e sei il benvenuto. Grazie mille. Giovanni Galletta, grazie. Una buonanotte a tutti. Come si fa? Chiudo spoglie e chiù va gambazzi, chiù mi stringe e chiù voglio morire. Io non saccio perché mi innamora così, non l'ho mai incontrata. Tu sei diversa al lato. Ti faccio amore con te, e questo amore importante. Ringrazio lieta con me, tenga più belle e femmine. Ti faccio amore con te, e non esiste più niente. Te voglio per tutta la vita abbracciate con me, come se fosse un sogno. Solo la forza dei vasi ti posso spiegare tutto quello che sì, perché parole non lo sanno dicere come voglio. Come si fa? Pare sempre una fotografia, si ti spoglio di fiesta e magia, e continuo a pensare che innamora così non l'ho mai incontrata. Tu sei diversa al lato. Ti faccio amore con te, e questo amore importante.